Mi devi insegnare. Oh faticosa vita mia, sì la vita che sto vivendo ora, necessaria esperienza di me come donna e di me come uomo. Che cosa ancora mi devi insegnare? Quale altra bugia la mia mente mi deve raccontare? Quale altro bene riceverà la mia coscienza dall'illusione della mente? Oh faticosa vita mia, non lasciarmi fino a quando non abbia preso il più possibile da te. Sì, lo so che sarà così, perché tutte le vite eseguono, fino all'ultimo, gli ordini evolutivi della legge. Ma adesso che la vecchiaia ha reso alla mia pelle un concerto di pieghe che si cercano e si attaccano bramose alle ossa, desidero ancora accarezzare con le parole i maestri immateriali che mi hanno insegnato la molteplicità delle vite.